Un commiato di Paolo Botti ed Elena Loffredo Mulinelli di braccia e pensieri nel corvo di un sogno governato da altri Brado l'andare che mi trascina, ora sommersa, ora estromessa Tra il livido buio e la tregua che gocciola dopo Un buco tondo mi avvita, un sacco di panno ignaro del resto mi chiama Come una spugna su cui abbandonare ogni ferita, tutte le maschere che mi sono forgiata Un commiato dovuto e lascio il mio corpo alla corrente sul pavimento della mia notte Fragile a farci una strada dentro del suo sogno Aja o que houver, ha sempre um homem para uma mulher e ha de sempre haver para esquecer um falso amor e uma vontade de morrer seja como for há de vencer o grande amor que há de ser no coração